Ah, io ve lo dico, mi sono appena svegliato, eh, quindi... Buoni! Ah, io devo fare la notte, quindi... Ho dormito tanto adesso. E la notte si fa liscia. Ah, giusto, giganti, premonizioni, moriremo, non moriremo, Kratos morirà, non morirà, saremo Loki, siamo Loki. Cartino? Cartino e Loki. Che cos'è? Qui, seguimi. Dove andiamo? A trovare del cibo, a seminare, le mie faccende quotidiane. Ma prima, voglio farti conoscere qualcuno. Conosce Gomboni, Gomboni, conosce Gomboni. E' proprio Gomboni. E' proprio Gomboni. Vieni su. Brava. Ganga. Ganga. Immagino tu sappia della storia del campione e degli... Yotmar? Certo. Preferisci che ti chiami così, invece? No, Loki va bene. Ok. Campione. Dove hai detto che stiamo andando? Dobbiamo raccogliere della frutta. Ne troveremo un po' seguendo il fiume. Oh no, un nuovo personaggio giocabile. Yalla. Quei fiori laggiù. Silenzi. Io... No, si chiamano così. Crescono solo a Yotenheim. Io e mia mamma dormivamo in campi di silenzi quando lei e mia nonna litigavano. Era uno dei pochi posti in cui trovava pace. Ma... Allora, io capisco che la scena pucci pucci, il gameplay magico... Molto patatino e tutto. Ma non ci stiamo un pochino allontanando da quello che dovrebbe essere gato fuori? Qui avranno fame, no? Non ho mai visto un frutto così. Si chiamano bulbi verdi. Mia madre me ne faceva mangiare uno ogni giorno, per la forza. Fanno davvero schifo. Però hanno funzionato. Come, scusa? A quanto pare le piaci. Puoi prendere quello? I bulbi gialli. I bulbi gialli. Abbiamo tempo. Ci sono dei frutti lassù. Allora andiamo anche lassù. Su! Aspetta, dicevi a me o allo yak? Allora andiamo. Ti aiuto io. Grazie. Prego. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Mmh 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 Non per questo Non ci arrivo Oh No Mmh Eh? Sai A volte ho pensato di andare ad Asgard Ma non lo farò mai Davvero? Mio padre non mi aiutava a capire il mio destino Quando sono rimasto solo con lui, Odino si è offerto di aiutarmi Se fossi rimasto solo con lui, ti avrebbe ucciso facilmente Non... così facilmente Andiamo su quella sporgenza Takao Pondu Altri frutti Non ci servono, ma possiamo conservarli Come vedi che sono maturi? Me l'hanno insegnato i miei genitori Bisogna un po' indovinare Allora non sei sicura di tutto quello che succederà? Delle cose importanti, sì Chiava! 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 Oh, Yalla non può passare lì sotto Può andare? What? Oh... Oh, oh... Eh? Una delle ultime cose che mi ha detto il mio padre È stata che gli dispiaceva non potermi proteggere Che sarei dovuta crescere in fretta Almeno si è scusato I padri sono bravi con le parole Sono buggato Cartino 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 I bulbi verdi vanno nel secchio Ehi se devo tipo riparare il mio arco posso Ma certo, ho degli attrizi in quella cassa laggiù A ogni modo nella cassa c'è una cosa per te Quando vuoi andartene mi trovi da Yalla Possiamo fermarci un po' qui Tutto il tempo che vuoi Oh Bene Bene Ok. giù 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 gi E che? A modo suo. Tutto bene. Hai per caso degli animali più veloci? Senza offesa, Yalla. Certo che sì, ma non possono trasportare entrambi, così è molto più facile. Capito. Presa, ce n'è un'altra lungo il sentiero. Prendi solo ciò che ti serve. Vedi. Ciao, Elav, benvenuto. Sì, sta durando un po' troppo sta parte. Ma anche il gameplay di Atreus è per quanto sia bello, divertente e funzionale. Ricordiamoci un attimo che... Ciò che ha fatto grande gado fuori era la violenza estrema. Divento lupo! Questa è un'altra parte. Rai un'altra parte. Vi respiro, non ho bisogno di azere. Voi? Abnerà dobbiamo agliare. Avvalli! Questa è un'altra parte! Va bene! Voi vieni! Lentamento Il controllo E a che ti serve? Ah, insomma, eh Cioè, dimmi quando Dimmi quando Beh, almeno qui ci sono delle radici Prendile mentre cerchiamo una via d'uscita Sì, le riempite di pittura Oh, va bene Sta valendo gli 80 euro, sta valendo gli 80 euro Ciao, cagherio Non gli dava un cazzo Ah Dura, atras Dura, atras Dura, atras Dura, atras Non ho visto un cazzo Dio Bona, non si vede più niente Quando lei attacca Ok, meglio che non raccolga più radici per un po' Non sei stato tu Ehi, a quanto pare ci hanno aperto una strada Raggiungiamo Yalla prima che ne arrivino altri Yalla Yalla Sono dei perri? Quali? No, i perri sono Dipende dal nemico Questi, vabbè, si sono i nemici base Sì, dimmi, Kratos è morto No, non è vero No, ragazzi, lui è andato a dormire e si è svegliato qua Ogni tua emozione può aiutarti a combattere Se con la rabbia perdi il controllo Qualcos'altro potrebbe farti rimanere Te Dove porta questo ponte? Aspetta Ti è piaciuto, vero? Forse La luce gialla con rallenty Ma non è rallenty La luce gialla Ti indica che l'attacco di quel nemico Ti spezza la difesa se lo pari Quindi o lo perri o lo scrivi Poi c'è quello rosso che non puoi parare proprio Non puoi neanche periarlo Ti fa male e basta E poi ci sono in mezzo quelli normali Che ti distraggono Che ti abitui talmente tanto a vedere le luci A schermo che quando fanno attacchi normali A volte ti fottono E' un altro dei tuoi dipinti? E' davvero bello? Non il migliore So pare meglio Beh, a me piace Solo tre colori? E gli altri? Bastano questi Li mescolo e creo gli altri No, non credo Dimmi Ha un gameplay troppo Cioè Un buon gameplay anche in Slash Ma non un gameplay che ha dato fuori Il suo E' di intermezzo palese Questo è coperto Già Non può ancora guardarlo nessuno Forse è solo Yalla Non può essere così brutto Forse un giorno te lo mostrerò Ma Non oggi Tutto ok? Sì Ma Dovremmo tornare in direzione dell'acqua Di qua Ti va se stiamo insieme un altro po' Magari per Che ne so Riparare qualcosa Sì Non ancora Ma credo che sia una cosa da Dio Più che una cosa da Giganti Ah sì Grazie per aver infierito Scusa Scherzo Passa dalla galleria a destra Yalla Siamo diretti lì Vicolo cieco Aveva ragione Moro Quindi Giganti Non si trasformano Amo quell'incantesimo Ideale per celare questo posto Forse è per questo Che non ho percepito Altri Giganti L'altra volta Allora Quell'anima nel tuo pugnale Perché Il gameplay di Diatreus Casa Troppo poco sangue Molto più lucine Sfere magiche Saliamo su quella roccia Yalla passa dall'acqua E ci aspetta dall'altro lato Vai Yalla Sfere magiche Yalla di solito ci mette un po' Cosa fai? Mi rilasso Voglio vedere quanti rimbalzi riesco a fare Vuoi provare? Sembra facile Ah Ti aiuto? No Forse ho capito Se Ah Uno Ora ridi di me Non rido di te Io Ah no Rido della situazione Ah Ok Beh Forse mi serve un po' di aiuto Ci riuscirai? Lancialo di piatto È questione di tempismo Quando lo lanci Ok Guarda questo Ah Hai attirato il sasso Ma controllalo tu Non lo uso il lupo Ma in due Cazzo Cazzo Io bono tutti sti colori Non capisco un cazzo No Io Io non devo proprio chiedere aiuto a lei Non devo proprio premerlo il quadrato Mi colora tutto Non capisco più niente Norettina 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 Aiuto BAM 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 Cazzo Cazzo Ok BAM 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 No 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 Ci penso io Ci penso io Ci penso io Ah Gesù Quello grosso Ah Andate via Chiava Dura Adras Non me lo riempì di colori Che non capisco un cazzo Come no Come no Presto Get viewers Followers Brimes On viewers Punto shop Schiappa Ma le ha detto schiappa No Schiappa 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 Guarda che ora Mentre lei non guarda Lo fa andare dall'altra parte Della riva Beh Ci stai prendendo la mano Eh Ah sto trollando io Scusate Possiamo smetterla Buona Buona bigomburdo Ti bexita Lo fa Dove andiamo ora Ho una cosa per te Un Regalo Direi Dovrei Preoccuparmi No Io Non ho nulla per te Posso chiederti una cosa Certo Sei Siamo Gli unici giganti rimasti Più o meno Aspetta però Quella cassa mi buzza Sarà molto più semplice mostrartelo Te lo prometto Scusate Perché io non posso arrivare a quella caffa lì Non è che devo colpire la bongola col sasso O con la freccia No C'entrano i sassi quindi Oh no Ah Bago tutto Entro nel pelo Perfetto Ora non vedo più un cazzo Ci stai prendendo la mano Ah si Ah non vedo nulla io Oh Un po' troppo presto Un po' troppo tardi Un po' troppo presto Oh Un po' troppo presto Bello Molto bello No dai non credo faccia nulla Però quella cassa Però quella cassa Nebo Vabbè Sapranno loro No Bel lancio Grazie Norettina Hai visto Guarda Il lago Il lago Il lago quanto è bello Pieno di peli Ci stai prendendo la mano Basta Basta Niente Io tiravo sassi Come un coglione No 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 mmmm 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 Beh, e la mia profezia, allora? Se è vera, cosa pensi debba fare? Non ha importanza Non cambierà il tuo destino Puoi cercare con tutte le forze di cambiarlo Ma si avvererà comunque Mi stai dicendo che nessuno ha mai cambiato il suo destino? Mai? Cioè... Sì, magari alcuni dettagli cambiano Ma la sostanza rimane la stessa Meglio seguire il tuo destino che cercare di resisterli Che cos'è? Un elevatore Dovremmo lasciare Yalla per un po' Andiamo su Perché non sanno dire ascensore? Devono per forza dire elevatore Questa regalo non sembra una cosa che ti rende felice Significa solo che siamo giunti alla fine Cosa intendo? No Capirai quando arriveremo La seguo Cazzo sono quelli Cazzo sono quelli Cazzo è una cosa che ti rende felice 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 Perché sono con R3 Cazzo è una cosa che ti rende felice Cazzo è una cosa che ti rende felice Questo ricordo Si trasforma Si trasforma in pulo Ma ci penserà a lei Cazzo è una cosa che ti rende felice Cazzo è una cosa che ti rende felice Cazzo è una cosa che ti rende felice Era qualcosa Delle università Pia non lo so Era complicato da leggere Con gli occhi socchiusi Era la nuova facoltà Mi pare Mi ricordo Le lucertole Le lucertole Ce la faccio Nel mio regalo Ne ho trovate a Midgard Negli affreschi di tua madre Oh no non è Ce ne sono altre Che cosa sono Da un'occhiata No ho già scritto Piffy Brother Ehi sta attento Bara I giganti Appartenevano ai giganti Questi sono I giganti Ah Dovevano scegliere Se diventare biglia o morire Tra arrestare a Jotenaim E attendere che Odino Li trovasse per sterminarli Oppure nascondersi Mio padre Ha infuso la loro anima In queste biglie Ho indovinato E prima della sua morte Lui le ha affidate a me E dentro queste Hanno trovato la pace Ora la responsabilità è tua Ne sei sicura? Beh È quello che mia madre ha visto Tu saprai cosa farne Quando verrà il momento E quando sarà? Non lo so Torniamo indietro Questa è Un'enorme responsabilità È così Ed è tutta tua Ehi Tutto bene? Sì Sì no È solo che ho concluso Credo Ora che ti ho dato le biglie Il mio ruolo in tutto questo È finito Tu potresti venire con me Combatteremo Odino insieme Se avessi dovuto combattere Al tuo fianco Io non scomparirei A metà del tuo dannato murale Capisco Beh Dovremmo lasciarle tutte insieme Sei d'accordo? Riprendiamo il cammino Il picco più alto dei regni L'unica altra volta che sono venuto a Jotenaim Ci sono stato con mio padre Conosci le dita del gigante? Lì ho sparso le ceneri di mia madre Sembra un'eternità Ehi Non sarà uno stupido murale a sancire la fine della tua storia Lo so Cioè Ho dei progetti È solo Finita per quanto riguarda i giganti E io quindi cosa sono? Un'amica Aspetta hai sentito? Che cosa? Si stanno mangiando Yalla Oh cazzo Ok Ok Stiappa Stiappa Durra atras Stiappa Fuuuuck Pensavo lo patesse fare solo in rincorsa Quell'attacco Invece lo fa anche da fermo Tutto ok? Ce la faccio Tu vada Yalla Ti raggiungerò Schiappa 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 Angerboda Dove sei? Mi senti? Qua su Yalla sta bene? Si Stava bene Ti chiedo scusa Quindi Queste biglie sono tutto ciò che rimane dei giganti Non di tutti Alcuni sono solo Scomparsi Ma dove potrebbero essere? A quanto pare da nessuna parte nei nove regni Fannina Finisce più Da parte Ogni volta sembra che stia per succedere qualcosa E poi è solo un mob del cazzo Normale Semplice Buttato lì Fai qualcosa Ma tanto è rimasta solo tu Ho capito Scusa Non lo dirò a nessuno È Atnu Atnu Yalla Eccone un altro Quindi Irpa è il capobranco No Quella è not Una delle anziane Dobbiamo arrivare alla chiesa Cagherio Solo là da allora Elena finalmente ci dirà che cosa sta succedendo Andiamo Leon Strumenti da pittura Ah sì Meglio mandarli via Le tue cose per dipingere sono preziose Se è quello che vuoi Sì Perché no Lina Sono bloccato Guarda Vanina Yalla c'è nella corda Basta ti prego Basta Ma quali abietti No No Non li voglio affrontare Gli abietti Vanina Qui è buio pesto Ci penso io Abietti È un nido Qui ce ne sono avuto Yalla Facciamo Facciamo No ci penso io Guarda questa E lava Stoviglie 71 Grazie per il Bolo Ma ha preso danno Con la roba per accendere la torcia Imbecilla Non ti faccio andare sotto Basta È molto più freddo qui sotto Dovresti vedere Midgard Ti penso io Ti amo Frendi questo Il baule Il baule Oh cazzo Frendi questo Era un mimico con i vermi Più o meno Che odore strano Come di acqua vecchia Ecco Odore di acqua vecchia È difficile Non perdersi qui dentro No Sono bene Scappa Voglio sapere un cazzo Voglio sapere un cazzo Cazzo Wow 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 Cristo Eh avevo il muro dietro E avevo il muro dietro Ti copro le spalle In tempo quasi a morire Piuttosto che a stordirsi Bastardo E avevo il muro dietro Oh no Cazzo po mmmm No è una messa di no è Ciponema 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 Dio no Ciponema Ciponema No Loki Ciponema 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 Toca Ciponema Ciponema Ora troviamo il resto. Ah io mica ho trovato altra via. E' da me demandare. Sì Prima di andare occupiamoci degli altri nidi Ah qua si è, Gesù Rimangono ancora alcuni nidi, eliminiamole A che parte? Ma non c'è un'altra strada qui, non va da nessuna parte Panniiiina Soccorso Non ho ne ho più palli d'idea Non so dove deve andare, non capisco Non ci sono altre strade Qua che cazzo è? Dove era sto posto? Non sono solo qua giù, ma anche più in alto Capito? Oh Esagerata Uno Uno Gesù e Kratos dove sono? Non lo so, ma tra ieri e oggi quanto è durata sta parte? Due ore? Cioè quella di lui che andava da frere era una parte molto più interessante di questa Ho un'idea E se venissi con me? Dove? Midgard Gli altri regni Ovunque Non penso sia una buona idea I miei animali hanno bisogno di me, ma È gentile da parte tua Dai a cagare vai Ho esagerato? Eccolo Giappa Prendi questo Giappa Prendi questo Ti copro le spalle Sì, ma sti cosi di livello 3 è una cattiveria, eh Cioè Cioè, fammi capire Non è entrato in parata perché stava facendo l'attacco Siamo tornati all'uno Giappa Niente, Kratos è... Cioè, Atreus ha i difetti di Kratos del primo Qual è il tuo... Colore preferito? Dovrei sceglierne uno Non se ne hai più di uno No No, ci sono Il blu No Forse il verde Ma anche il giallo è bello Ah... Come posso dimenticarmi del rosso? Schiappa Schiappa Eh niente Non ci sono altri Grazie Ti senti meglio? Sì Torniamo indietro Ma io voglio dire Ma perché quei belloni di Santa Monica Invece di fare un gioco ogni 4 anni Che dura 35.000 ore Non ne fanno uscire di più Che durano un po' meno Cazzo ci guadagnano anche di più loro E scomplesce prima il gioco Siamo tutti più felici Invece no mi devo sorbire Tutte consecutivamente 40 ore Di gioco dove ci sono ste parti Che non finiscono mai Basta Non trovo manco l'uscita Non me la indicano manco più Eccolo lì No la qualità è uguale ragazzi Spezzetti solo in due il gioco Che cazzo vuol dire Doveva aspettarselo poi Mi ha distratto la frase di A3 Ma perché diventerebbero code FIFA Scusate Questo gioco durasse 10 ore Invece di 30 E fosse uguale E finisse che ne so A metà di questo gioco Cazzo vi cambia Doviamo uccidere prima le bestioline Eh ma con lui è un casino Affronta uno di questi A parta che c'hanno un fottio di vita C'era da aspettarselo Abbiamo distrutto i loro nini Dovevamo far A lei non importa Dio bonco I cazzo di robie Ma ancora non li ha uccisi Ne ha colpa Non mi entra in testa Che mi può anche schizzare Il suo seme addosso Se lo abbiamo distrutto i loro nini Dovevamo far A lei non importa Non sono pronta Sì Alba Prendi questo Mi dispiace lasciarti in pace Non mi entra in testa Non mi entra in testa Mi attacca Stai bene? Sì Tu Pronta per uscire Yora Andiamo a casa Sai Pensavo che conoscere il mio destino Mi avrebbe cambiato Ma io sono sempre io È stato così anche per te Sì Fa un inquinamento ambientale Incredibile Sta bambina E tu l'hai accettato Pensavo di sì Torniamo indietro? No Agiriamo la voragine Sarà più veloce Guarda Yalla Come cammina Sexy Oh Volevo chiederti Tua madre aveva delle visioni Tutti i giganti possono averne? Alcuni Nei sogni Ah sì Io una volta ho sognato Thor Thor? Il sogno si è avverato È venuto a casa mia Lui Cosa? Sembra quasi umile Sì Esatto Che cosa sono? Lucciole Sono pericolose Adorabile Carine Sì Ciao Patrick Tempismo perfetto Per cosa? Oh wow So che le cose sono state strane In molti modi Ma Sono felice che sei venuto Anch'io Quindi ora che so come arrivare qui Posso tornare ogni volta che voglio Vero? Quando? Quando Le cose si calmeranno Cioè Dopo il Ragnarok Sì Certo Non penso che sarò impegnata Dai Bella Puoi farcela Che succede? Scorciatoia Brava Puoi farcela Yalla Credo in te Facciamo riposare Yalla Ciao Yalla Bumbone Dicevo sul serio prima Lo sai I tuoi dipinti Sono eccellenti Cerchi di tirarmi su Già Funziona Richiedimelo tra Sì Tanto non è un cazzo È da durare che succedono cose E poi non succede mai un cazzo Ma che Smettila Inutile guaire ora Ora Cos'è una grina? È Yalla 2 È cieco? Non riesco A sentire niente Non c'è niente da sentire Grilla gli ha rubato l'anima Sai dove vive? Che cosa vuoi fare? Ho sepolto troppi lupi quest'inverno Seguimi Attento Sono creature veloci Ci penso io Chi-Alfa Prendi questo Chi-Alfa? Mi dispiace la stessa in pace Chi-Alfa? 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 Schiaffa! Ti copro le spalle! Schiaffa! Schiaffa! Ok! Schiaffa! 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 Schiaff! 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 Se incontriamo Grilla, non fare niente di esagerato. Perché? È mia nonna. Cosa? Non è sempre stata così. Quando scoprì che mio padre non avrebbe fatto nulla per evitare il suo destino, lei cambiò. Capisco. Ah, quindi è un gigante pure lui, scusa? No? Schiaffa. Vedi qualcosa dall'altra parte? Guardo! GOMBONI! GOMBONI! Gomboni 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 Oh basta Oh Gesù E qualcuno è venuto ad aiutarlo Baca? Figa Non lo stordisce nulla quello lì Ok Ok Il gigante qui? Una volta Vuoi sapere di tua madre? Ha vissuto tanti anni prima di avere me Ma non ne so nulla Mi dispiace Non so nulla su di lei Tua madre ha lasciato i giganti molto prima che io nascessi I giganti I giganti Serbraio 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 Gomboni Mamma mia che due coglioni sta parte Basta ti prego Ma dobbiamo capire come raggiungerlo Uff Uff Uhhhh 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 E' andata via Dov'è il lupo? Qui c'è la porta dello scantinato Forse è dove tiene gli animali La chiave è già nella serratura Basta girarla No ma non sorprendiamoci delle dimensioni E non verrò ucciso da tua nonna Non funziona così Come l'hai detto tu Quasi Fatto gimme a buff Sento degli respiri dal retro dello scampinato. Anch'io, ma non sento nessuna voce. I pezzi d'argento, d'argento, ciao Rax volvente un rato, d'argento, d'argento. Sento degli respiri. sentire niente. È come l'altra volta. Gli ha rubato l'anima. Non possiamo farci nulla. Tienimi questo. Che cosa vuoi? Non è che c'è un gigante che ami di meno? Per caso? Cosa? Lascia stare. No no, mette l'anima del gigante nel serpente. Non farlo. Hai detto che avrei saputo cosa fare? Sì, ma non subito. Io te le ho appena affidate. Lo so, ma non si nasconderanno per sempre, giusto? E non possiamo lasciarlo morire. Ne sei sicuro? No. In effetti non conosco questa parte. D'accordo. Insieme, allora. Vecchia. Ah chi? Vanina, ce l'ha con te? Vecchia. Ce l'ha con te? Aspetta. Tutto qui? Dove sta andando? Ha funzionato? Io non lo so. Tieni. Che fai? Già rinunci? Sono responsabilità. Non è per questo. Per niente. Solo che... È meglio se le tieni tu. Loki. Ne sei certo? Chiamami a Treus. Sì, ma lupo. Mi frega più un cazzo. Va bene. Va bene. Dobbiamo chiudere la porta. Ci penso io. Sì, ma lupo. Nasconditi. Smettila di guaire. Neanche te ne ricorderai tra un momento. No! Ma sta quasi per ucciderla. No, perché noi ora la fermeremo. Avrei dovuto farlo da parecchio tempo. Lei non sta bene. Lo sai. Dovresti ringraziarmi. A cosa servirà mai avere un'anima? È solo un pozzo di dolore. Quasi quasi ti invidio. Ok, il calderone. Senza quello non le servono anime. Io la distraggo. Tu libera il lupo. Poi romperemo il calderone. Sei sicura? No. Ma non possiamo restare qui. Va. Cosa? Ehi, donna! Ti avevo detto di non tornare qui mai più. Ecco, brava, guarda me. Ho dimenticato tantissime cose. Ma tu ti ostini a non essere tra quelle. Non deve andare così. Se il Ragnarok è vicino, non vorresti andargli incontro insieme. Che ruolo ha il destino della... Era forse il destino di tua madre andarsene così giovane. O quello di tuo padre. O quella pazza. Oppa. Hai portato un amico. Loki! Loki? Fuori da casa mia! Per di qua, seguimi. Di qua. Esatto. Scappate! Da questa parte. Di qua torneremo alla cucina. Dove siete? Vuoi davvero tornare lì? Te l'ho detto, non abbiamo scelto. Vi sento. Là! Bisogna distruggere quel calderone. Riesci ad attraversare. Dove siete? Eh? Vi nascondete. Dovevate rimanere nascosti con i tuoi dipinti, ragazzi? Aspetta, mi sono un attimo confuso. Oh, ma... Il campione degli Yachtman. Qui nella mia umile dimora. Mi diverti un po' prima che papino crepi, eh? Non nominare mio padre! Oh, ma mi... Sarai un ottimo stalliere, Dio Dio. Cinta! Sarai un papà fantastico. Ti farà... È il tuo momento, mirando il calderone. Voi che ci fate qui? No! Via di qui! Draga, ha... Oddio! Oh, voglio non stare a terra. Siete giganti patenti. Tutti a due. Lì c'è una candela. Se la colpisco potrò stordirla. Non lo distruggerete. State lontani! Brigati! Perché sei così decisa a ferirmi, ragazzina? Non ti ho fatto nulla. Devi spetterla di rubare anni. Sono solo animali. Venga. È tutto quello che mi è rimasto. Sei fuori. Se colpisco le candele al momento giusto, la stordirò. Ma che vi ho fatto? Basta io! Lasciatemi stare! Colpisci il calderone! No! Basta! No! No! Basta! Basta! Per favore! Basta! No! No! Che cosa hai fatto? Ti ho salvato! Avrei dovuto gettarti ai lupi quando ti ho tirato fuori dal grembo di tua madre! Va via! Vattene via! No! Andiamo via! Credi di aver fatto una gran cosa qui, nipote? Tu non sei niente! E nessuno si ricorderà mai di te! Nemmeno Loki! Tu sarai solo un capitolo dimenticato della sua storia! Sarà troppo occupato a piangere il suo padre! Se ti rivedo ancora, rimpiangerai di non essere morta! Sicura che sia meglio lasciarla qui? E se si mettesse in cerca di... Mi lasciava da mangiare! Cosa? Diceva che non le importava di me, ma... A volte mi svegliavo e... Trovavo un filone di pane accanto al fuoco! Cotto proprio come lo faceva in passato! Non è un mostro, lo sai! E' solo perduta! Facciamo due passi! Oh mio Dio, una ciment! Devi tornare a casa! Sei rimasto qui più di quanto immagini? Sì! Non è che no! Tranquillo! Non ho esattamente idea di quanto sono rimasto qui! HUNGER BODHA! HUNGER BODHA! Vabbè, ma non vale usare gomboni! Occhio alla curva! Non ho idea di cosa tu stia dicendo! Questo campo ha un profumo buonissimo! Immagino che il tuo fiuto sia molto meglio così! Non distrarti! Eisa! Veloce! Ci siamo! Non ci contare! L'ho superata! L'ho superata! Tutti bravi cavalcando con buoni! Mi hai dato del filo da torcere! Filo da torcere? Hai cavalcato una volpe magica! Loki! Atreus! Tutti bravi cavalcando con buoni! Mi dispiace sia stata dura con te! Ciao Tarkino! Beh, immagino che tu sia pronto per andare a casa ora! Sì, sì, l'ho sentita il rumino! Devo andare via? No, se non vuoi! La profezia era poco chiara su quando devi andare via! La profezia? Me lo faccio scrivere sulla vita come Fittapio! Guarda la profezia, gomboni! Tu non l'hai ancora vista! Tu ancora non ci credi, vero? Non ci riesco! Tu pensi che sia stupido? Io penso... Ma poi è Thor quello che ci uccide, scusa! Talmente tanto tuo padre da non poter tollerare che qualcuno gli faccia del male Vieni Ti faccio vedere una cosa L'Aufei È di mia madre? Vorrei che non fosse vuota Ma... Io so che significa Perdere un genitore Perderli entrambi Tua madre non c'è più, ma tuo padre Tu hai ancora tempo Per dirgli addio Lo so cosa vuoi dire E lo apprezzo Davvero Però... Non lo so Dovremmo essere più che delle storie la cui fine è già scritta Che ne sarà di te ora? Non lo so Come ho detto Quando te ne sarai andato Quando te ne sarai andato il mio ruolo sarà finito Perciò Rimani quanto vuoi Il ruolo che vuoi avere dipende da te E tu che farai? Non ne ho idea Ma non posso lasciare che mio padre muoia Devo tornare a casa Devo tornare a casa Va bene Qui le stelle sono diverse No Sei tu che lo sei Noi ci rivedremo Certo Ok ora Chiudi gli occhi E stringila bene Cerca di non perderla Casa Sì ma casa Quella sbagliata Oh no Ah Chi L'altra casa L'altra casa L'altra casa Vabbè ma c'è il portale Qua fuori no? Ah Ma li posso uccidere con lui? Si, si Ah, ok Mmm Sono un pochino sopraffato Madonna Che attacchi rapidi fanno E senza flash Di pazzi Ma porca troia Come faccio a parare una roba del genere Oh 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 Ho capito Mi devo mettere comodo Oh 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 Si que lo premo eh Oh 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 Ma io ho lanciato due Non si è stordito Io ho lanciato due frecce di quelle verdi Mi ha fatto un cazzo Vabbè ho capito ma gli lancia un nemico e poi porca puttana non gli stunna nemmeno ma allora che cazzo serve lanciarli? In no vedi non si stunna perchè è livello 4 ai de cristo come te lo toico Oh ieri! Fazzisco quando fanno quell'attacco eh Art bauta! Chiappa! non fai in tempo a fermarli se vogliono andare al 4 ci vanno e basta devo tornare da sindri e scoprire come salvare mio padre e devo provare a tenere i segreti il bosco di ferro e hunger boda in cosa mi sono cacciato che cosa pensavi di fare io io volevo andare da fedri per due giorni io smettila di dire bugie perché sei venuto qui da solo cerchi la morte non più di te perché allora perché che cosa c'è che mi nascondi io ho sempre cercato di starti accanto di seguirti in tutto quello che non fai senza convinzione però ti seguo comunque perché l'importante che tu sia al sicuro non è solo questo l'importante che tiene te al sicuro io non ho bisogno della tua protezione ne sei davvero certo e tu che ne sai non ne posso parlare ma tu devi fidarti di me tu hai dei segreti ma io mi fido non è la stessa cosa perché no mi hai nascosto delle cose e anche mia madre avevate buone ragioni e anche io perché tu non puoi dopo è ora della rivincita stronzetti no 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 non così all'improvviso si la voglio un più di una è completamente doomed bella anche l'osso delle valchirie fanculo pensavo fosse rimasto trasformato però ma son trasformato o no mi sta facendo il tutorial mentre affrontò una valchiria ma è pazzo che abbiamo fatto non parava più ma non parava più perché non perde tempo no no quante boss fight abbiamo fatto a casa di kratos che è mancato che è sta roba qui che fa adesso con la furia no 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 Alleeze fa un soleil Fermati Placa la mente Controllala Era nostra amica Atreus Atreus Sei ferito Forse Per il momento Tu mi sarai più utile Avvivo Atreus A casa A casa? Sul serio? Mi dirai la verità quando ritornerò Ora devo sistemare le cose Ce lo portiamo noi Oh Altezza È un piacere rivederti Brutneffer Non perdetelo di vista Lo hai sentito tesorino? Andiamo Datti una mossa Che cosa vuoi? Non voglio essere vincolata a questo regno Andiamo a Banaim Allora Siamo rimasti solo noi Un passaggio mistico verso Banaim Oddio Oddio Una furia che cura non è male Però a me mi avevo insciotta tutto Che mi permette di entrare nel regno Dovrebbe resistere finché non trovo ciò che cerco Cosa sarebbe? La fonte della magia che mi vincola Midgard La troveremo E la distruggeremo Ti aiuterò Ma questo non cambia ciò che ho fatto Lo so Infatti potrei anche ucciderti quando avremo finito Andiamo o no? Andiamo via da qua che fa freddo Già, cosa pensi che ti serva Kratos, Altezza? È chiaro che sei in grado di spezzare le maledizioni di Odino da sola Le altre erano indebolite dal Fimbulwinter Ma mi è servito comunque un aiuto per spezzarle Questa è forte Quindi tutto quel cercare di ucciderlo È il modo in cui le dèe chiedono aiuto Non ricordo di averti chiesto di venire Perché non l'hai fatto? C'è un'amica di bevute che avevo intenzione di cercare Non appena si fosse ricostituita la squadra Il mio sesto senso mi dice che aiutandovi Arriverò dove voglio andare Cosa te lo fa pensare? Perché l'ultima volta che si è vista Girava con quel tuo stupido fratello Freire Non c'entra Mi fido del mio sesto senso E del mio scroto Ma Anche Vanina si fida del suo scroto secondo me Sento il richiamo della maledizione La fonte è più avanti Seguimi Qui è più umido di una latrina di Muspelheim Che l'odore è simile Credo sia colpa del Fimbulwinter Ma se aiuterà a portare la pace tra quei due L'alleanza è temporanea Minir Qualsiasi altra cosa richiederebbe fiducia Ti prego Sai benissimo che non è Kratos la causa delle tue sofferenze Voi due fate parte della mia sofferenza Come chiunque altro Servirà più magia di quella che abbiamo noi Avanti Proseguiamo Vanina Freire vestita da Valkyria mi fa sangue Cantesimo Mi sta sfuggendo Eh ti presento il Fimbulwinter Non capisci verrò strappata via dal regno Cosa facciamo Qualcosa che volevo evitare Me lo dici Valhalla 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 Andiamo Hai sempre saputo come aggirare la maledizione di Odino No L'ho capito solo con il viaggio tra i regni E risolve molto poco Questa forma è molto limitante Ehi Che ne dici di un indovinello per distrarti un po' Io non Cos'è che salta senza gambe? Facile Una palla Devi farli più difficili Brock Aspetta e vedrai Cervellone Cazzo! Guarda dove vai Le piante con questa umidità sono molto più aggressive C'è umidità Niente è diventato get the fuck out Riconosco questo mercato Qui commerciano in via Perché non l'hanno ricostruito? Oh cosa abbiamo qui? Fratello Pensi davvero che ci risparmierà se l'aiuterai? No Non lo so Io scelgo di aiutarla Poi Staremo a vedere Un mercato Hanno abbandonato No Questa boicotta tantissimo Non mi fido manco per il cazzo Peccato che stia qui a impolverarsi Non hai tutti i torti? Ahia Ho una bella sorpresa Sì Colpiscimi Questo mi manda i liquidi in circolo Mi ero dimenticato quanto mi piacesse combattere Non l'hai mai fatto Ah Ah Crippio Non lasci neanche un abriccio Mi chiedo dove siano finiti tutti Devono essersi ritirati Si saranno nascosti nella natura Dopo aver coperto le tracce con la magia Impossibile sapere quanti ne rimangano Come raggiungerli Gli Aesir hanno devastato questo posto Vuoi ringraziare Mimir per questo? Io non volevo la guerra con i Vanir Io santissimo Io volevo negoziare il matrimonio per terminarla Fu davvero un gran successo Ovviamente la pace fu un disastro quando il matrimonio Invaso di nuovo? Appena vieni esiliata? Master! Bannina Bannina Non vuoi sapere quali i liquidi mandano in circolo Brock? Dai guardalo Guarda che sexy Ah Ma attaccano sti cosi o corrono solo intorno Tornare qui mi riporta alla mente il tuo matrimonio Gente tutta elegante e carni pregiate Ma ricordo anche quella scena pietosa di tuo fratello Perché continui a parlare di lui? Mio fratello non è necessario Hai capito? Oh capisco benissimo Più avanziamo più le piazze diventano pericolose Spero tu sia pronto nano So quanto siano difficili i rapporti con la famiglia Io e mio fratello ci siamo odiati a lungo È stato come non averne più uno Mi prendo parte della responsabilità per essere andato via Ma questo non mi ha impedito di darti la maggior parte della colpa Ti suona familiare? Ok ma qual è il punto? Il punto è che non era la fine del mondo Dopo aver fatto pace è stato come se non fosse passato un giorno È tornato a essere la mia spina nel fianco come è sempre stato È la famiglia Devi tenertela vicina Anche se ti fa impazzire Pensi davvero che voglia sentire discorsi del genere? Ciò che voglio è riavere la mia libertà E non ho alcuna intenzione di farmi distrarre Quel che voglio dire È che se ti capitasse di parlare con tuo fratello Forse le peggiori parole che vi siete detti non dovranno essere per forza le ultime Basta Il giorno in cui affronterò di nuovo Freyr Sarò una persona libera e indipendente Hai capito bene? E quel giorno non mi troverò in una situazione assurda come questa Un brutto caso di orgoglio, capisco Spero ti passi più in fretta che a me Una storia toccante Mordimi Ti piacerebbe? Ho parivo No, ararra Che armi ha richiesto, Inami? Quanto di queste è dovuto al Mjolnir? Può un solo uomo causare danni simili? Dipende dall'arma e dall'uomo. Che cosa hai trovato? Sembra prezioso. Questo fiume un tempo brulicava di barche e di persone giunte da altri villaggi. Non l'ho mai visto così vuoto. Che cos'è? Non ora. Abbiamo compagnia. Ne abbiamo? È uno di quei bastardi pelosi. Ah, lo posso periare con lui. Era Treus che non poteva. Ho bagiato. Un altro che si misce alla festa. Forza! What? Non ho vento per queste cose! Oh! Questo è un bel casino! Ma gli ho periato! Non gli ho fatto un cazzo! È rimasto lì! Sono incazzati! Incazzati! Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Sì, ma viene anche qui? No, niente, sarà con Brock. Tu che dici, Brock? Mi avranno colpito. Ma dai, ma stavo parando. Boh, io ho premuto per schivare, però anche prima l'avevo premuto. Sono un po' confuso. E' uno di quei bastardi veloci. E' invinteri, avanti. Un altro che si unisce alla festa. Forza. Babà. Volete fare rissa con due omazzoni come noi? A destra! Devi essere cattivo con lui. Ho. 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 Si para a finire in gi. Voi batti. Ho. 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 E' questa vera da so? Gni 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 aspetta se vuoi tenerti dentro le budella via libera amico la tua gente non ama ricevere visite non saprei questa ormai non è più la mia gente no hanno preso broca dobbiamo no vediamo un po cosa abbiamo qui ma sarà il fratello wow andiamo non serve essere minaccioso fratello conosco quella voce sai cosa ti taglierei la testa ma mi hanno battuto sul tempo già sei un osservatore fratello no tu non sei mio fratello hai venduto mia sorella a quel bastardo in cambio della pace oh oh dici davvero quale pace e dov'è mia sorella in qualche antro di asgard almeno è viva rispondimi allora scorrerà il sangue basta che succede come mai parli con la sua voce sono io ingvi non c'è tempo di spiegare perciò ascolta questi uomini sono al mio servizio io voglio riprendermi ciò che mi è stato tolto è troppo tardi non puoi disfare ciò che hai fatto posso e lo farò ora lasciali passare e così siete con mia sorella e chi non lo è liberano ehm ehm perchè lasciarmi lì come un salame brutta stregaccia e pianta la blaber vieni ehm ehm ho trovato chi stavo cercando rimarrò a fare due chiacchiere oh ma davvero? fai come vuoi ehm fratello se non ti dispiace farei due parole con Lord Freyr Brock cosa pensi di fare mettendoti a lavorare nella mia cucina? solo perché ti ho abbracciato non significa che non sia ancora arrabbiata con te abbiamo fatto in modo che tu possa andare e tornare dai regni tutte le volte che vuoi non c'è di che andare? qui c'è la mia famiglia a te non fregherà nulla ma a me parecchio anche a me frega qualcosa o non avrei fatto pace con quella testa arrugginita di mio fratello oh beh per tutti i raggi lunari allora i fratelli Uldra sono tornati in attività stiamo anche convivendo come una vera famigliola pensa un po' ottimo allora puoi aiutarmi alla cucina e raccontarmi tutto quindi Brock non mi presenti a questo tipo bello e dannato che ti fa da guardia del corpo? ma certo questo è Kratos anche se puoi chiamarlo come ti pare Kratos Lunda vecchia amica beh meglio di nulla immagino no mmm mmmm tutti i tuoi pezzi al loro posto ma quanto cazzo sono bravo cazzo se io mai volessi doppiare vorrei doppiare un personaggio come Brock figa quanto mi divertirei così non ti beccherai nemmeno un graffio quando vuoi che stavi cercando? quindi hai deciso? salve servo di Freya non parla non è il caso che te ne vada straniero forse ci può aiutare a che serve essere scortesi? ho decine di motivi per esserlo vattene torna dal tuo uccellino va bene l'accampamento deve essere segreto intesi conta pure su di me si fidati di noi bene ooo ah scusa se siamo partiti col piede sbagliato straniero da queste parti bazzicano solo ai sir non capitano spesso facce amiche quella quella è una faccia amica vero? si chiama Kratos direi di no gli Aesir sono a Banaim ci occupano ormai da ah ha perso il conto qual è il piano? ci sto ancora lavorando mhm fratello penso di poter dare una mano se posso dare un consiglio lo accetto volentieri la tua missione andrà molto meglio senza di me torna qui quando avrai finito oh no senza mi mir ehm va bene vediamo cosa abbiamo qui raccontami del tuo esercito cosa voi cinque contro l'esercito di Odino? beh sei se conti il cane oh ma dai già sai quanti sono? oh quanti sono? le loro mosse? i loro avamposti? sappiamo tutto manca solo un po' d'aiuto capisco beh guardiamo la mappa allora ora che non ci sono più distrazioni se mi ascolti ho qualcosa da dire parla pure questa rabbia verso il tuo fratello la conosco bene hai un fratello? si chiamava Deimus quando eravamo piccoli fu rapito da due dèi ossessionati dalle profezie era raro uscire vivi dagli dèi della mia terra quindi quando scoprì che era sopravvissuto ormai era troppo tardi per il perdono la sua rabbia si riversò su di me ma io non smisi mai di volergli bene credi che la mia rabbia sia irrazionale? conosci Freyr da qualche istante e stai già dalla sua parte? non sono della sua no stai solo esprimendo dei giudizi su un argomento che non conosci a fatto rip Deimus spiaste lato contro un muro da Thanaton ciao Alessietto non apprezzo la citazione a Ghost of Sparta non apprezzo non apprezzo la citazione a Ghost of Sparta Oh no Non è più nostro nemico È nostro nemico Non gli sto facendo Ah giusto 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 Mirkiz Machisaremo Vabbè ma con quanto trekking Mi è arrivato addosso Vabbè Perdo vita per curarmi Eeeh Un bordello Ma lo faremo Sì ma l'ha rilasciata una volta sola Prima sto stronzo Un attimo Troppi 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 Sono troppi Mirkis Sono troppiii Fragrantuk Grazie per il follo Chi meno Perchè non si è stunnato Perchè non Hola Ok servirebbe l'altra furia adesso Sì sì Questa di guarigione non va più bene Ok sono esplosi Maledizione Eeeh Eeeh Molto bello il gioco E' molto bello Ci sono un po' di momenti Veramente Catatonici Cioè Ma tutto dipende da come va avanti Va avanti il gioco ragazzi Perchè Perchè Se si sono presi così Tanto tempo Per Eeeh Per presentare Tutto il mondo Dei giganti Lì Con i due innamoratini Eccetera eccetera E poi Il Ragnarok e me Lo fanno di merda Mincazzo Quindi se è una roba Equilibrata Va bene Però ci sono stati Veramente dei momenti Di Che pall Almeno due ore Di che pall Nonostante il combattimento Ci fosse Però Che pall So cosa cerchi di fare Vuoi farmi commuovere Nella speranza Che ti lasci vivere Ma figurati Non si devono ripetere Gli sbagli del passato Non ho bisogno Di sentire i tuoi sbagli Ne ho fatti abbastanza Da sola Grazie Here you go Mi ha morso Sono tanti Ma perché E quando avevo Brock che mi aiutava Me ne mettevano Tre in croce Di nemici Adesso che sono solo Porca puttana Eeeh Un inferno Eeeh Un inferno Me giro Non Mmmmmmm... O fa una sega, Fragio, confinata nel corpo del luce lì, no? Stardo, maledetto! Fragio, confinata nel corpo del luce lì, no? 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 Va bene Eh sì Calliopina Anzi Calatos l'ha vissuta anche peggio Cioè l'ha ammazzato lei Cioè lui l'ha ammazzato lei Cioè l'ha ammazzato lei Cioè l'ha ammazzato lei Cioè l'ha ammazzato lei Cominciano ad avere tanta vita Come Le ha addosso Kratos è bianco perché addosso Ha attaccato le ceneri di sua moglie E sua figlia ragazzi Non so se E che ha due for uno E che è un po' E che è un po' vorrei cercare di smetterla di periare gli attacchi che non andrebbero periate è uno scudo quello ma io sento casino è solo lei? sicuri? no c'è una arciera cazzo no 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 è un colo ok è un leone con le corna si si poi sua figlia la rivedevi anche in in chance of olympus perché in chance of olympus lui va nel paradiso greco nei campi elisi per ritrovare la figlia lì mi ha rotto un pochino il culo si si il giorno se fossi non c'è nessuno io esi se lo metto è una creazione straordinaria e anche molto territoriale buona fortuna Eh no Mi rompe la difesa una volta è finita Ok quindi si deve accendere ogni volta per far sto attacco Altrimenti che fa? Fa cacare va Si Vabbè ma queste non si capisce quando le fa Morte rapida E indolore E moro Arriva via tutto No moro non ho da mangiare tra poco Segui dalla chat Dobbiamo raggiungere quella torre di guardia Dobbiamo attraversare la valle di qua Ma dai vabbè ho capito Però c'ho tanto sonno moro quindi con calma Anche se non dovrei aver sonno Ho dormito Figa dieci ore Così mi tieni la chat E se quando dovrò Dovrò mangiare Moro culone Culoone E moro Non ti sento moro Io conosco la storia di tuo figlio No non si dice mai cosa mangio Ho distrutto un villaggio per un dio crudele e falso Non sapevo che mia moglie e mia figlia fossero lì finché non ho visto il loro sangue sulle mie mani Così giurai vendetta Non posso immaginare Le ho vendicate mille volte e ho ridotto l'Olimpo in cenere Eppure il rimorso è rimasto Forse mi ucciderai Freya Ma ciò non ti porterà alcuna pace Forse non cerco la pace Ti ho incontrato spesso Perché non hai voluto combattere? E sarai uscito comunque sconfitto Che vuoi dire? Non ho mai voluto farti del male Freya Tu ci hai aiutato Hai salvato Atreus quando stava male Non volevo morire Né tantomeno vivere sapendo di averti uccisa Capisco Come va mostly No Ti ho detto subito Che non ti sento Ma sta canticchiando Quello che canticchio io sempre Ah Cazzo Cazzo E voilà Come non mi senti nemmeno tu Madonna moro Devi fa' guai Devi combinare casini Niente è arrivato lui No a me vede Io vedo verde moro Io sento che sto parlando Cioè vedo che sto parlando Curone No moro Sei tu che sei muto Ascoltare la lettrice Parlo ma non mi senti No non ti sento No Ma non ti illumini di verde Quando parli Lo vedi L'arone verde Almeno Prova Prova Sa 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 Eccolo Andiamo come funziona Come funziona il mio server Perché Vabbè E se l'ha morto tutto E che gli fa Calma eh Ti vi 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 Ti ho detto tanti tanti ttvb E tu rimanevi zitto Sono rimasto male E ho detto no Questo non mi vuole più ttvb No ttvb mono Allora Fatto pace con Fatto pace con Frey Pace insomma Sei un attimo calmata Ti lanciava le cose Ti lanciava Mamma mia che bella parte Che ti sei evitato Moro GG per te che non l'hai vista Successo Niente è stata una parte Di gameplay lunghissima Con Atreus Non quella che Con cui mi avevi lasciato Ce n'è stata un'altra dopo Una rottura di coglioni Allucinante Ma il dio del tv Passavamo i pomeriggi A rubare pane al miele Dal gran salone Durante il raccolto Ballavamo E mangiavamo Fino a lampa Tutto così semplice Perché sono Tutto questo Ma il dio del tv Li è Tornato in sé O Chi tir No Ma chi l'ha più visto Non si è più visto Sarà 4 ore di gioco Che non si vede Da casa dei nani Lì non si è più mosso Più fatto un cazzo E A casa Quei nani Pure lui Si C'è stata una parte Di gameplay Uber lunga Con lui Dove eravamo Nel mondo dei giganti Lì E c'era La La futura Consorte Lì C'è una tizia Con cui Vanina mi ha detto Che nella mitologia Ci fa tre figli Quindi Quindi A mettere le mani avanti Si ma porca Si un porca maiale Ma tre ore Di quest Dove Andiamo lì A rompere quel nido Per prendere Questo oggetto Che ci serve State Si ma sono state Una miriade Di quest Secondarie Buttate lì Per Per gonfiarti I coglioni Beh Sto arrivato lì E finito tutto Vedi Non c'ero Vedi Non c'ero Perché al lavoro No no È già un'ora e mezza Finita quella parte Eh perché Stavo preparando tutto Ho avvettuto Twitch Ho detto va bene Allora chiama Moro Non è grazie a te Basta Fate finire Che freia Non esiti mai Ha imparato Possa sempre Proteggerci Un vecchio detto Se permetti Guarda è freia È lei È quella roba lì Adesso Moro La vedi Ho trovato in un parco C'è Rossiscila Perché lei Non può Uscita Midgard No Dato il regno Quello Di tutto Innevato Ora Sì La stiamo aiutando A rompere Quella maledizione lì Però negli altri mondi Si può viaggiare In quella forma Per adesso Però non può tornare normale Beh sì È quello che ha detto Le sento Sono dentro Pronti a eliminarle BAM Hanno aggiunto la roba Del cerchio blu Adesso Puoi romper La difesa Ai nemici Devi premere Due volte Lo scudo E far così Dove stai andando Dovevi curarti Drogato L'ho tagliato a metà Moro Beh che la musica Comunque è veramente Troppo alta Quanti cazzo Ce ne sono Ce ne sono Ah ho sbagliato Quanti cazzo Cos'è che ha detto Che vuole un Gundam Ma ancora gente Sta arrivando Oh beh Esagerato Però adesso Figa Guarda quanti Ma che cazzo è Ma son mati Dice nulla Dice nulla Gombone Le sento sono dentro Pronti a eliminarle Oh guardano la lingua di pannina e niente è riuscito a livellarsi bastardo dai pensavo di essere più vicino al coso però andò dall'altra parte si è l'essietto siamo a ultra hard come minimo dovrebbero aver sta vita appunto che non ci sono alleati parte con kratos da solo manco mimir che ti dice a sinistra a destra e sta parlando col fratello di lei da ma senza far rumore né nulla oh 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 vaffanculo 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 ahhh ho premuto 2 volte l1 ho fatto sta roba qui invece di imparare e fare il perri dopo ma si si farà e niente che mi ha colpito? non Grazie a tutti. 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 No, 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 mi sbaglio col pipponino in alto, vedi no, mi sbaglio. No, è vero, guarda, è vero. Come la c'è? Master loot. No, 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 no. Rip park. L'ora, no, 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 no ah no pesante no no non aveva tipo lo scudo di atena mi sbaglio io no ma io ti draghi non ha mai avuto scudo di gratos no ha qualche giusto di atena e spade aveva gli atena quella del 2 poi scompare per due giorni per dimostrare di essere il campione che combatterà nel Ragnarok cosa? conosco ogni profezia del Ragnarok non esiste un campione dei giganti è una profezia celata da Groa grazie al campione i regni si salvano dal Ragnarok cade solo Asgard e Odino con lui per cui nonostante l'ossessione di Odino per il Ragnarok gli manca un dettaglio importante ben fatto Groa non farà da pedina della profezia vuoi opporti al destino persino di fronte alla vittoria non farò marciare mio figlio in guerra non è uno spartano non si discute parli a me di proteggere tuo figlio la mia tragedia non ti ha insegnato nulla opporsi al destino a una perdita del prezioso tempo che possiamo trascorrere con un figlio non sai mai quando qualcuno arriverà per portartelo via ma in teoria il figlio non è nell'inferno non Reno scusa ti sei preso da Collector no Lori è un po' travagliata dalla cosa di come ho ottenuto il gioco è il PONTEROTTO è il PONTEROTTO forse puoi usare quelle isole per avere una visuale migliore sulla torcia oh non posso proprio scendere da qua cazzo quando andavo avanti provo a ributtarla dove era di prima e vedessi se ti faccia di già oh la mia era dondolarlo e poi buttarlo le no devi da dall'altra parte devi dondolare quindi girerla ancora a sinistra non posso andare da nessuna parte ah lì sì ah è vero non posso andare da nessuna parte non posso andare da nessuna parte attraversiamo il ponte ah ma perché c'è acqua qua sotto il padulo si è acceso quello si no mi sa che dovevo accenderlo quando ero lì eh no perché non lo vedo è dal ponte di l'allor col secchio lo dondolo così al desto pensate avevo acceso questo qua sotto senza accorgermene prima ha fatto la stessa cosa easy ecco cosa succede quando non combatti il vero male no è incontrato di personaggi nessuno il capitolo filler cazzo del figliolo figa se ha trovato la bimba e la nonna la nonna era molto incazzata era una boss fight è un capitano è fisca mica no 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 F*** le ha tutte Rosso, giallo, blu Le fa tutte quante E tutte in combo simili tra loro E' un po' Valkyria lui Lui si Lui si Ma gli attacchi ad aria così all'improvviso Gomboni Gomboni Vamo No Dai, me l'ho allontanato Vabbè, con l'attacco più stronzo mi ha ucciso Mi hanno invaso in camera, Moro E' arrivata la cena Che si mangia? Il gatto E' buono il gatto Un porciughetto Un porciughetto? Cazzo No, lo rifaccio Ora lo faccio, Moro Guarda, Moro Guarda First try, no death Diggelo Has vallato Un porciughetto C'è sta roba nuova Dello scudo Che se premi due volte Le uno colpisce Il problema è che quando mi ritrovo a periare Io vado nel panico E lo premo più volte E quindi mi fa quell'attacco lì Invece di fare il peso La nuova meccanica che mi f*** Perché sono abituato al primo Ho sbagliato tasto E niente Dell'o I C'è I Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ah Eh sì No no La stava strangolando E noi l'abbiamo preso E abbiamo rotto il collo Ha fatto un incidente sicuramente No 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 Gli abbiamo rotto il collo con tanto di frase enfatizzante Ah te bulla anche? Eh vedi è lì mi guarda Cazzo le può volare Certo che Kratos poteva imparare a diventare un uccello Sai quanto platform si evitava in otto giochi che ha fatto? Ok eh t'attaccano quelli il mondo dei vegani il mondo dei vegani e niente vado a vedere i fili no adesso ci rimane fulminata non bollare la gatta vieni qua prendile e falla vedere in live su no poi mi infetta gli occhi proprio sembra che abbia sonno più di quanto ne ho già prendi la gatta no no vai via via togliamo la cat cam subito e ora? Ah ma si può andare giù Sono le pustole di che te fai ca Tu moro, hai visto? E niente, mi sparisce E ora di papa Vai Moro, just chatting Non ve lo faccio Dai Moro, fai una delle tue cacate Una di quelle robe lì strane Scusa La posta del cuore di Moro Quelle robe lì Faccio solo cose belle Faccio soltanto le mie produzioni Moro Della Moro Production Sono tutte rinomate in tutto il mondo E solo perché posso fare una puntata speciale Di c'è posto del per Moro Vai Ascoltiamo Allora La posta del cuore di Moro Che ti aiuterà Allora Vediamo un po' Vediamo la sigla Via la sigla Via la sigla Dai leggi i soliti eventi Non di bugie Queste bagianate Ho sempre quella De la rotazione Aspettate che devo Fare la sigla Eccola qua Allora La posta del cuore Ok Dunque Partiamo Verriamo rimasti altra volta Potrei andare a leggere A pescare uno dei grandi Dei grandi Questa no Allora Caro Moro Ho 14 anni Non sono mai stata fidanzata E mi chiedo Se sia giusto fare l'amore Con il proprio fidanzato Prima del matrimonio Penso di no E se dopo aver ottenuto il suo Mi lascia E se poi il seguente Sta con me solo per divertirsi E stare tranquillo Ho deciso di pensare a cose proibite Con gente di spettacolo Sono normale In che senso Cose proibite Con gente di spettacolo Cioè questa si immagina Di fare tozzate con cosa Con il codino Banfi Non mi ha capito Che vuol dire? Cose proibite Cioè che vuol dire? Devi darne una risposta Moro Eh brava Fai bene Risparmi al matrimonio Fagli l'impazzino Qui a quei Che gli uomini Sono tutti Forci e maiali Cazzo Tutti Tutti Caro Moro Ho 13 anni E non sono ancora sviluppata Mi masturbo E ho paura Di avere perso La verginità E vuol smettere? Credi Che sia proprio La masturbazione A impedire il mio sviluppo? Aiuto Impaurita 88 Allora se forse La masturbazione A impedire Lo sviluppo Tutti i uomini Li vedresti Tipo alti Un metro Spermerebbero Un metro e dieci Bloccati lì Che si muovono Più dopo Quindi no Vai tranquilla Allora È verità È verità Anche gli estremi Sono stati di spettacolo Tecnicamente Sì L'ordino Quindi questa immagina Che so Di fare cose Fetish Anche con liquidine È vero Confermo tutto È detto lei Poi Saromoro Spero che questa volta La meme Verrà letta Sono Sara Ho 18 anni E sto insieme A D Un dato A 20 anni A 3 anni E da 2 anni Facciamo l'amore Ok Ho un problema Non ho mai raggiunto L'orgasmo Ma lui non lo sa Sempre finto Ora è entrato L puntato 22 anni Nella mia vita Mi piace moltissimo Mi ha chiesto Di fare sesso Con lui Non so come fare Moro L'abbiamo già letta Questo L'abbiamo già letta Allora Allora Eccola qua Caro Moro Ho una curiosità Perché i ragazzi Provano piacere Solamente facendosi Delle S Siamo capiti Mentre noi ragazzi Lo prendiamo più facilmente In che senso Vabbè E' questione di E' aerodinamicità E' tutto lì il trucco Allora Caro Moro Domandina semplice Idiota Ma se mi rispondi Mi fai un gran favore Come faccio A fare una sega Al mio ragazzo Quando siamo Coricati a letto O mi devo mettere Datemi qualche idea Che c'è? No no niente Ora qui ci vorrebbe La camma di liquidino Almeno te lo faccio L'esempio visivo Di solito Prendi Prendi il tuo lui Lo fai mettere A quattro zampe E gli vai dietro Ti fungi Tipo come se fosse Una mucca Capito no? E' semplice E' quello lì Da dietro Però lo fai Semplicissimo Allora Ah Poi Eccola qua Questa Caro Moro Ai ragazzi Danno Da fastidio I peli Sulla vagia E se si Come si possono Togliere Grazie Vabbè Ora A meno che Non Non hai La giungla Del Viet Tra me Mezza Le gambe Con il rasoio E poi Ricordati Non c'è Mano più Ferma E quella Di un uomo Mentre Mentre si Sta Tagliando Pelle Alle palle E' la mano Più ferma Del mondo Che c'è Impressione E in sovrappressione C'è Tutto Il Posso Vedi C'è il Moro Lì Vi guarda E vi giudica Con lo sguardo Severo E Questa Caro Moro Ho un piccolo Problema Mi piace Un ragazzo Che ha Cinque anni Più di me E lui Ci starebbe Ma ci devo Pensare Comunque Mi piace Un altro Ragazzo E lui Mi ha toccato E palpato Io vado A trovarlo Ma non per farmi palpare E' lui che mi palpa E ovviamente Sono una troia Perché quando mi palpa Sono contenta Rispondimi Perché sono in crisi Dimenticavo Quei stai Trenanti più E quale dove scelgo Siamo un po' troia Siamo un po' Vabbè Giudici Perdonati Se vuole Dividere lo stesso Se la chiamavoletta Sì ma non gli hai risposto E ho capito Quale deve scegliere Tutte e due Tutte e due C'è l'offerta L'ordino Ma perché non scrivi mai La posta del cuore di Moro Ti rispondo Ti aiuto Ha scritto Che gomboni Figurati Leggi quella Di gomboni Presto No Quella è Che la Non si può Vabbè La leggo Non voglio Non offenderti Caro Moro Sono gomboni E volevo chiederti E volevo chiedere Alle ragazze Che hanno già avuto Rapporto orali Che sapore Allo sperma Il mio ragazzo Vorrebbe Venire addosso Ma io ho paura Ora A meno che Non lo stai Con Hulk Ti fa la Ti fa la doccia No Non c'è problema Tranquilla Poi Oddio Questo Questo è un collega Ma è una ragazza Allora Caro Moro Sono Morin Che nome è Morin Per una ragazza Ok Sto 17 anni Sto con un ragazzo Di 18 anni Avrei una domanda Da fare Tra una settimana Andrò a casa sua E faremo il bagno Nella vasca Nella vasca Da bagno Insieme È possibile Che io possa Rimanere incinta Cioè È possibile Che nell'acqua Della vasca Di primatozoi Possano nuotare E farmi rimanere incinta Te lo dico subito Quando fate il bagno E controlla l'acqua Se vedi Il primatozoi Con la maschera Le bombole Allora Esci subito Preoccupati Perché è pericolosissimo Allora Poi Questa di Patrizio L'abbiamo letta E Questa Caro Moro Ho un problema Ho visto Che per baciare Un tipo Mi avete detto Di muovere La lingua Su Giù Dessa Sinistra Io ho seguito Il consiglio Ma lui Mi ha detto Che non so Baciare E lo sta E lo sta Dicendo In giro Ho paura Che nessuno Si voglia Metter Con me Per via Di questo Motivo Eh Ora A meno che Non hai fatto Movimenti Tipo Analogico Di Dementi A God of War No Cioè Deve essere una cosa dolce Capito Poi gli fai Gli fai Il trappolone Gli fai Il doppio tornado Gli fai Il coso Il cavatapi Tutte queste tecniche Niente Per una volta Gli stava rispondendo Seriamente Ragazzi Ho rovinato Tutto Alla fine Ci sono Tutte le tecniche Capito Cosissima Caro Moro Sono Luisa E sto mandando Questa mail Al computer Di mio fratello Vorrei sapere Se Mentre Si bacia Un ragazzo Con la lingua Si può respirare Con il naso Oppure Si deve fare In apnea Rispondimi A tu presto Ciao E grazie Ora A meno che Non sei Campionessa Mondiale Di apnea Può anche Andar diritto Per respirare Cioè No Che ti devo dire Rispira Dal naso Cazzo Sranagli Del viso Che poi ci piace All'uomini Che tutti i maiali Guarda Loredino Ti ha scritto Moro Tito Dov'è Caro Moro Va a fare L'elicottero Alla lunga Può provocare danni Secondo Recenti studi Invece Invece Che provocare danni Lo può allungare Quindi io Io sono settimane Che Almeno un'ora al giorno Tutti i giorni Ma è un po' D'elicottero Che pare Dice Che allunga Mi raccomando Elicotterate Elicotterate Fa bene Esercizio motorio Ed è importante Allora Caro Moro Sono triste Ho un problema Io e il mio ragazzo Abbiamo deciso Di farlo Ma ho paura Di sporcare il letto Visto che i miei Non sanno niente Come posso fare? Vai in doccia Vedrai che Mettici Anzi no Fa come Dexter Mettici tutti quanti Tiri di plastica E poi Capito? Eh brava Ero Moro Capito Ho 13 anni Sono vergine Ti sai dire Cosa si fa Dopo aver fatto L'amore E lui è venuto dentro? Come si fa A lavarsi? Si sente Lo schizzo dentro? Faccio queste domande Perché ho letto Di nascosto Libreria Un libro erotico In cui Una raccontava Di come veniva Riempita E che insomma Poi Te lo perdeva Per strada A me farebbe Un po' schifo Fa schifo Ma che cazzo Di libri leggi Ma leggi dopo Lino porca Mignocona Che cosa leggi? Chi lo perde Per strada E' vergogna Non è facile Che cazzo Vai da mamma Fatelo spiegare A lei A Romoro Come va? A me bene E che cazzo Scrive allora? Volevo fare una domanda Ma i ragazzi Quando ci penetrano Ci godono anche loro? No Questo è un mito Da sfatare In realtà no In realtà Noi ci proviamo Molto molto dolore Ma lo facciamo Per altri motivi Ho detto L'ordino Ecco perché Ogni giorno A stessa ora Viene sul vento Da me Allora Mi chiamo Vare Una mia amica Mi ha chiesto Se sapevo la differenza Da fare sesso E fare l'amore Io non le ho saputo rispondere Quindi ho chiesto a te Se lo sai Se lo sai Allora Con il termine Fare l'amore Si indica Una forma Edulcorata E fondamentalmente Ipocrita Largamente in uso Fino a pochi anni fa Che ormai La generazione di oggi Più È più Diretta Guarda di altro Concorda con me Dottore Concorda con me Non concorda con me No no Aromoro Una domanda Per la ciattina Attenzione Aromoro Vorrei fare una domanda Ai maschietti Che bazzicano Twitch È normale Per voi Chiedere a una ragazza Conosciuta Il giorno prima Di fare l'amore Vorrei saperlo Perché è un periodo Che ricevo Solo proposte Del genere E mi chiedo E mi chiedo Se è una tattica Che si usa Per agganciare Una che ti piace E di cui Ti potresti innamorare O è solo Un modo Per ottenere sesso Prego Rispondimi Spiegamelo Perché Se prima avevo Le idee confuse Sull'universo maschile Ora sono proprio In pieno panico Grazie a tutti Quelli che mi vorranno Rispondere Allora Ciappina Qualcuno vuole rispondere Gomboni Lordino Poi chi c'è Aless Alessietto Dimmino Pia Poi chi c'è Dovete rispondere La signorina Lili La signorina Lili Mi raccomando Che vi risponderò Mette qui si lavano Si lavano i panni in pubblico Brava Pia Brava Non chiedermi di uccidere di nuovo Cosa Uccido per proteggere Atreus E aiutare gli amici Ma non sarò il mostro di qualcuno Mai più Non ti è permesso scegliere Non con il debito che è il comune Non sono qui per il debito Ti avrei sempre aiutato Mi hanno portato via così tante cose Dovrei forse far finta di nulla Freya Basta Rispondi a Freya Alla sua posta del cuore Moro Quindi Freya Che cazzo Andiamo avanti Su Ammazzando Che doveva fa E se non lo uccideva Lui uccideva te E poi Cook Avrebbe comunque ucciso Perché ovviamente Avrebbe attaccato a Kratos Quindi Ha salvato la vita Ricordatelo Provo Sta maledetta Andiamo Dobbiamo oltrepassare quelle porte Ecco il funghetto Ma le gambe e le braccia L'uomo fungo È un porcino Guardano Ha salutato Salutalo Non ti permette di ucciderlo No non si può Non lo fa uccidere Guarda la poverina Le galline si Chi mi si fottono le galline Anzi qui c'è il nugget Un buon Ecco Sento la fonte di magia Che mi trattiene a Midgard Che posto è Casa mia Sono nata qui Sembra un'arena Di Dark Souls Cazzo Di Dark Souls Di Elden Ring Un momento C'è qualcosa di strano Opinvera Radici dell'albero del mondo Annodate da Udino Ecco come ha fatto Dai Dai Oh yeah Minchia Mi sta bifrostando Mi sta bifrostando Mi sta bifrostando Anche D'altro Non glienevo un cazzo Oh Gesù Tutti questi Mostri nemici Col potenziamento Ghiacci Non sono debolli al fuoco Teoricamente Dici Ghiaccio Lui No Per la mitologia nordica Dove essere Tutti a base Ghiaccio Cambia un cazzo Non è il momento giusto Così Non cedere Sì ma dammi un tempo Un attimo Per reagire Cazzo Ma mi prende sempre Comunque Stai rompendo i coglioni Freya Non faccio uscire Non faccio uscire Era meglio Se lo lasciavi dentro Vabbè Anto avrà fatto Checkpoint Adesso Ecco Ti lascio Guarda mangiare Adio dopo Buon appetito Moro Va bene È ancora in mezzo Devo arrivare a quelle radici Ho capito Ho capito Se libero la radice di Vanai, potrò aiutare Io vado alla creatura Tu pensa alle radici Ci sto provando C'è l'ho In tal caso Forza Finalmente C'è l'ho C'è l'ho C'è l'ho Que? Ha cambiato completamente Moves C'è l'ho Oh Vai a tutta Astor Vabbè I miei sigilli possono oblificare gli attacchi No mica ho capito Ma voi non mi potete fare un tutorial durante la boss fight Dai ma cosa vuol dire sta roba Lo sto affrontando così a cazzo duro E mi esce tutta la roba da leggere Mentre devo stare attento ad evitarlo Ma che è Ma che cosa vuol dire Sì ma non gli sto più facendo danno L'avevo evitato Attacca dagli squarci del regno La vedo Mi ha rotto il culo Il culo Il culo Figa se è caido Oh Oh ma fai quella puttanata lì che facevi prima Eh Ma che devo fare qui E invece no sono morto Eh è il primo muro del gioco questo Mi ha tantissime Cioè combinando le fasi prima porca puttana ne ha di vita I miei sigilli possono amplificare gli attacchi Non te lo fa usare lo scudo se entri nello stun ti uccide basta Nooo pensavo avesse finito Ma di solito finisce prima Va bene No La tua ascia mira i sigilli No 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 Dicca dagli squarci del regno! La vedo! Ah... Morte, la piazza! Madonna! Eh... Ha rotto le radici mentre lo combattevo! MA ANCORA! Guarda, it's not over yet! Facciamola finita! Sta riappardo lo stomaco! Preparati! No! Ho scagliato un sigillo nel suo stomaco! Sai cosa fare! Ma è un basto! No! R3! R3! No! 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 la sua presa e tu sei d'intraccio l'assa riffa se non lo uccideva sto coso doveva riaffrontarlo ogni volta che rompeva una radice in ognuno dei nove regni non scherziamo oh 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 Beh, la ball fight non è la male in realtà. Bene, bene. Fai raccratto. L'ho fatto, l'ho fatto. Ecco. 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 E' fatta? Ecco. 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 E' finita. E'... Soponga... ...che questo sia il momento in cui io ti perdono... ...o ti uccido. ...cippola, scippola. Hai già deciso. ... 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 Non mi pento di averti salvato la vita e non mi pentirò mai. Ma la scelta tra la vita e la morte doveva aspettare soltanto a te. Non avrei dovuto privarti di quella scelta. La scelta tra la scelta tra la scelta. La scelta tra la scelta tra la scelta. La scelta tra la scelta tra la scelta tra la scelta. Si potenzia la scelta. La scelta tra la scelta. La scelta tra la scelta. La scelta tra la scelta tra la scelta. La scelta tra la scelta. Un'alleata più straordinaria gli ha detto. ma lei è una dea una simidea è la regina delle valkyrie comunque è anche dea si qualcosa inerente alla natura mi pare non mi ricordo sempre meglio lei che il dio del tv tv vabbè scaglia le lame nei rovi luminosi e dagli fuoco tuo fratello sembrava felice del tuo ritorno sicuramente gli piacerebbe più di ogni altra cosa tornare alla situazione di un tempo lasciando a me le responsabilità del comando è proprio alleata adesso la posso usare guarda ah questi sono nemici ha detto rot come malenia lì di elden ring mi ha distratto no rot bam wow manolera no no non è vero bugiardo l'ha fatto cosa ha sparato per terra ma spara allo stronzo che hai davanti scaglia a prezzo del giro contro nemici in fiamme o conge la velenato l'ha stregata mordo salutatemi odino usi la tua rabbia molto bene beh si impara a usare quello che sia il punto è che non voglio essere arrabbiata con fray è mio fratello per me è stata la persona più importante del mondo per metà della mia vita sulle piante sono identiche a quelle di prima i ghiaccio neutralizzerà rapidamente il pelino si ma ce ne sono due il sigillo dovrebbe contenere il ghiaccio anche senza l'ascia ah si uh ma è tempo questo attento sono fuochi fatui sono manifestazioni di magia unica ah potrei mai sentirmi di nuovo a casa qui devo congelarlo no? no niente sta era una roba che ancora non ho capito no c'entra nulla c'è cornina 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 oh no la luna aspetta scolleati sono a vanai sappiamo che i giganti li hanno salvati da udino e portati qui guarda la luce del sole sveglia le radici osserva come si allungano per salutare il sole bellissimo no? salutate il sole bastardi che merda la neve la migrazione orientale è proprio come la ricordo almeno non tutto il regno è finito nelle mani di predatori e aggressori credo che ci sia ancora qualcosa per cui lottare qui qualcosa da difendere anche dopo tutti i danni subiti forse vale anche per freire non ha funzionato il furto mazz anche c'è di ora un chiuso e niente non ha perfetto mi attacca non ce la farai senza prima distruggere la madre è una specie di bambino non ti puoi sbagliare moro culone culone sono raffigurati due lupi forse un collegamento con i nostri amici celesti lo scopriremo un'altra volta ha detto i gabbali quindi ha detto che figo sto gioco l'ha detto non ho detto no detto detto i miei sigilli penetrano il disco un po di scudo a destra in arrivo a sinistra a destra in a destra in ma hanno tirato uno schiaffone sul coppino moro un po' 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 intanto con Grazie a tutti. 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 Che qualcuno... che odino riesco a sopravvivene da solo. Odino non sopravvivene da solo... Aspetta... aiaia... aiaia... le piante sono... ma... e... Va bene Ma loro si pensano che io mi metta a fare backtracking quando avrò le robe per togliere queste cose Ma col cazzo Ma col cazzo Eccoli Sei davvero tu Sei tornata da noi finalmente Sì Dobbiamo brindare Tu reclamerai il trono Ricostruiremo tutto Io e te contro il mondo Proprio come ai vecchi tempi Io non posso restare Io non capisco Sei qui ora E magari insieme ci riprenderemo quello che è nostro Tutto quello che è nostro E' una ripresa ciò che era mio Ho ancora tanto da fare E quelle cose sono due Ma tu hai visto che cosa resta del regno, no? Contiamo davvero così poco per te Metti in dubbio la mia lealtà È Banain che ha voltato le spalle a me Ah, continui a rivangare quella vecchia faccenda Era mio dovere salvare il maggior numero di persone possibile Era mia responsabilità Tu non l'hai presa sul serio allora E da ciò che vedo Non lo fai neanche ora Tu credi che sia un gioco per me? Sì Noi abbiamo perso tutto quanto Solo per colpa di quel pazzo di tuo marito La famiglia di lui mi aveva anche dato fuoco Come ti aspettavi che potessi reagire? Come mio fratello Come il ragazzo che mi spalleggiava a ogni costo E che io ho sempre sostenuto Nonostante le sue scelte fossero egoiste Mi aspettavo che tu venissi a cercarmi Che per quanto fossi ferito o arrabbiato Non mi avresti abbandonata Quando avevo più bisogno di te Freya Ti prego Perché sta strozzata? Ma lo calma eh Io ti credevo morta Ho convissuto per tutta la vita Con quelle ultime Orribili parole che ti ho detto Hai una vaga idea di cosa significhi Sapere di aver ferito con il tuo egoismo La persona a cui tenevi di più Abbandonare te Oh Freya Ero disperato Mi sei mancata moltissimo Si vogliono bene Moro Anche tu Capito? Prima è affamato Arisci Ero ma circale Ehi Finalmente sono libera Manderò degli aiuti E tornerò presto Promesso È da molto che questa non è più casa tua Fa quel che devi Va bene d'accordo Adesso basta Non avete niente di meglio da fare Che guardare due fratelli Mentre fanno la pace Voi due venite Eccuno serio Vedi che del serio Non tu Ci sono delle cose che dobbiamo sistemare Prima Riprendetevi la testa Secondo La magia di sigillo Che ho fiutato sul tuo arco Ottima idea Te la ruberò Che ne dici Di un po' di magia sonica Facciamo uno scambio Va bene Perzo Se non vuoi rimanere qui Sappi che Sindri E io ci ritroviamo a gestire Una stamberga Per dei disoccupati Se sei stanca Di congelarti le chiappe A Midgard Magari fateci un salto Tu e quel barbone Così saluti il tuo vecchio amico Sei molto gentile Brock Potrei fare così Allora a posto Ci rivediamo a casa A meno che prima Non vogliate che vi ripari qualcosa Beh fratello Vuoi incontrare nuovi alleati O ce ne andiamo Voglio prendere Sti cazzo di oggetti Ok Scusate Potete fermarvi A dare una mano A una signora Oh no Una quale secondaria Oh no scappa Scappa Nenni che c'è Ecco Ho trafficato lungo il delta del fiume Per un po' Quando l'esercito di Odino È giunto in città Sono fuggita come un Tazzle worm col culo in fiamme Ero talmente esausta Che ho dimenticato Alcune cose insostituibili Cose insostituibili? Beh Una sola In realtà Una sfera Ti sarei davvero grata Se tu la trovassi Che c'è? E se dovessi imbatterti In uno dei miei bellissimi pezzi Tau Pia Sì adesso devo chiudere Tau Pia Per costruire qualcosa di speciale solo per te Cos'è la sfera? Riportatemela e sarò felice come un raggio di sole Oh e non dimenticarti di cercare la mia vecchia armatura La riparerò gratuitamente Che tipo di sfera pensi che stiamo cercando fratello? Non lo so Tau Pia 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 Ah Andiamo qui Ho fatto un ottimo stream mi pare Grazie per la compagnia liquidino Va bene Vado a trovarmi Quindi prenderemo God of War domani Mi raccomando venite Scrivete alla posta Tutto Attenzione 44-55 Eh ma posso anche prendere le abilità nuove adesso Ma fino a quanto arriva? Livello 7 8-9 Gesù non finirà mai sto gioco Meglio Scusa Eh sì col cazzo Sì Avessi il tempo di una volta Amore A me si fa a coccato non c'è fuia Eh insomma Parate rischiose ma proficue moro A questa difficoltà non lo so Finalmente ho qualcosa da fare Questa la corazza vuole darmi lei È veramente brutta Però Faccio lavoro 29-36 Per carità mi dà tanta fortuna ma No i spagnacci sono migliori Oh no no in realtà no è migliore questo Ma la smetti di far bordello con quel microfono Mamma mia Mi stavo grattando Mi stavo grattando Capito te lo stai scopando ormai che il microfono Eh qui vicino a dove l'ha la zona da grattare Ne che Ci sono i fumanti Ahi Giorniamo fuori Mi raccomando domani eh Mi raccomando Domani Domani Beh sì Allora io arrivo a casa Le 10 11 Vabbè ci risentiamo al limite Ti ribi a tutti Ti ribi a pepe E bimora E moro è culone Udone Udone Niente rimborsi Va bene Oh queste sono le robe che piacciono a me No Sarebbe maale Grazie a tutti. Va bene dai. Va bene. Va bene. C'è anche l'esperienza di... Freya, ma non me la fa cambiare. Va bene. Atreus fa la nanna. Figa, 14 ore siamo già. Buon patatini, io vi saluto. Abbiamo fatto... Abbiamo fatto 6 ore ieri, 6 ore oggi, 6 ore ieri, 5 oggi. Vediamo. Sì, se la stanno prendendo molto comoda, eh. Molto comoda. Cioè, mi aspetto che il gioco dura 60 ore adesso, eh. Per come se la sono presa molto comoda su molte cose. Vediamo. Ciao patatini, buona serata.